Venerdì 30 agosto 2024, un cordiale saluto a tutti voi, carissimi amici radioascoltatori, e benvenuti ad un nuovo appuntamento con Edicola Belun, la rassegna stampa di Radio ABM. Un saluto anche a chi ci sta guardando in diretta dalla pagina Facebook di Radio ABM e dal canale YouTube dell'Associazione Bellunesi nel Mondo. Dai nostri studi in via Cavour 3 a Belluno, Marco Crepa ci accompagnerà nella lettura dei quotidiani dedicati alla provincia di Belluno. Diamo quindi subito uno sguardo ai titoli presenti sulle prime pagine. Incominciamo con quella del Corriere delle Alpi, notizia in primo piano che riguarda il turismo in provincia di Belluno, laghi vuoti in piena estate. Questo è il titolo che accompagna la foto di copertina. Partito lo svuotamento in vista dell'autunno, l'autorità di bacino ha respinto la richiesta dei sindaci di posticipare l'operazione. L'approfondimento di Dalmas a pagina 17. In questo scatto vediamo due turisti a spasso sul lago del Mis, svuotato dagli effetti della laminazione di metà agosto. Turismo effetto UNESCO sui mesi estivi, più 40% in 15 anni, l'estate va a gonfie vele mentre sono stabili i numeri del turismo dell'uscì. L'approfondimento a pagina 16. Nuove norme da domenica, affitti brevi, stretta al via, solo il 13,7% è già in regola. Affitti brevi da domenica via le nuove regole, ma le strutture venete sono in ritardo. L'approfondimento da pagina 2 a pagina 3. E adesso il mondo della scuola che interessa il territorio bellunese. Scuola, 730 docenti mancano all'appello. L'ufficio scolastico ha fornito i numeri dei posti vacanti, dal 2 settembre è caccia al supplente. Si cercano anche 330 persone tra amministrativi, tecnici e bidelli. Mentre le operazioni di aggiudicazione delle cattedre in ruolo sono alle battute finali, l'ufficio scolastico provinciale fornisce i numeri relativi alle carenze di personale nelle scuole bellunesi. Sono disponibili 740 posti tra i diversi ordini e gradi di scuole in provincia, cattedre che dovranno essere coperte a partire dal 2 settembre da personale supplente da reclutare dalle graduatorie provinciali di seconda fascia. L'approfondimento di Paola Dalanese lo troviamo a pagina 14. I costi dell'istruzione, le famiglie con i figli con più figli sono in difficoltà. Pagheranno per ogni figlio una media di 591,44 euro. L'educazione è un lusso. L'approfondimento a pagina 15 del Corriere delle Alpi a firma di Michielli. Nelle cronache, la diga sul torrente Vannui, regole e limiti agli incontri con il pubblico sul bacino, regole serrate con gli incontri sulla diga. L'approfondimento di Marcella Corrà a pagina 23. E il Corriere delle Alpi ci ricorda che mancano 525 giorni alle Olimpiadi invernali Milano-Cortina 2026. E sempre dal Corriere delle Alpi, il soccorso alpino ricorda sul Pelmo i due volontari scomparsi, un bivacco per Olpe e Magico. La stazione del soccorso alpino di San Vito ricorda con un nuovo bivacco i due volontari scomparsi durante un intervento nel 2011. A 13 anni dal tragico incidente avvenuto durante un soccorso e che costò la vita ad Aldo Giustina Olpe, 42 anni, e Alberto Bonafede Magico, 43 anni, i loro colleghi hanno creato un nuovo bivacco che verrà posizionato sul Pelmo, dove Aldo e Alberto passarono la loro ultima notte. L'approfondimento di Segafreddo lo troveremo a pagina 28. Questa dunque è la prima pagina del Corriere delle Alpi. Passiamo adesso alla prima pagina del Gazzettino di Belluno. La notizia in primo piano riguarda le centraline, una gara contestata, l'antitrust impone il bando per l'assegnazione della gestione, ma la provincia non ci sta. Prima chiariamo chi è il proprietario, il presidente della provincia Roberto Padrin. Una situazione spinosa, ma è necessario chiarirla. Il modello non può essere il grande idroelettrico, regole diverse. L'approfondimento di Santin lo troveremo a pagina 3. Diga del Vannui, richiamo trovato anche nell'edizione del Corriere delle Alpi. Belluno tagliata fuori dai dibattiti. Comitati cacciati ieri a Bassano, la conferenza del consorzio di bonifica del Brenta che ha accolto soltanto giornalisti accreditati, presentato il calendario delle presentazioni dell'invaso sul Vannui, nessuna data nel bellunese. L'approfondimento a pagina 10. Intervento al cuore, muore un 79enne, 2 medici indagati. Cortina, ieri l'autopsia su un pensionato deceduto dopo un intervento chirurgico, una dissecazione aortica che non gli ha lasciato scampo. È morto così Gianfranco Alberti, 79 anni, di Cortina. Il pensionato aveva appena messo in piedi in casa il 19 agosto scorso, dopo essere stato per giorni ricoverato in cardiologia dell'ospedale San Martino di Belluno. Aveva subito un intervento con il posizionamento di stent per i problemi di cuore che erano emersi. Dimesso è deceduto. Ieri l'autopsia del dottor Cirnelli per svelare il mistero sulla sua morte. L'approfondimento di Bonetti a pagina 13. Feltre rissa in stazione, giovane arrestato per tentato omicidio. L'accusa a carico del 29enne di Sedico, fermato dopo l'aggressione in stazione a Feltre, è di tentato omicidio. Avrebbe potuto ucciderlo. L'approfondimento a pagina 9.
Il caso Lupi Treviso privilegiata rispetto a Belluno, il presidente del Fondo Comune di Confine Dario Bond critica la gestione differenziata della presenza del lupo nelle diverse aree del Veneto. La prefettura di Treviso ha infatti deciso di catturare un lupo che si è avvicinato troppo alle aree abitate. Critica insomma quella che sembra una disparità di trattamento tra diverse zone dove il lupo è considerato pericoloso in alcuni casi e tollerato in altri. L'approfondimento di Vecellio a pagina 2. Belluno, carte in piazza, il comune blocca l'evento il giorno prima, bocciata dalla Commissione Pubblico Spettacolo del comune di Belluno la manifestazione sportiva sui kart che era in programma in piazza Associazione della Bandiera nell'area retrostante via dell'Artigianato, un evento che doveva partire oggi e andare avanti fino a domenica ma che all'ultimo è stato cancellato. La notizia ieri in tarda mattinata con una ordinanza. Domenica in Coppa Treviso Dolomiti, calcio, un antipasto della grande sfida in campionato, cinema alla Mostra di Venezia, documentario sui Belumate e ancora a Auronzo arriva la tenda glamping, nuovo modello di ospitalità. Nata a Monguelfo, è stata esportata nel Bellunese, unisce glamour con il camping per offrire ai turisti una sorta di avventura di lusso. L'approfondimento di Giuseppini a pagina 13. E addentriamoci all'interno di questa edizione del Gazzettino di Belluno. Lupo cattura o tutela, Treviso è privilegiata. Dopo la decisione di mobilizzarne uno nella Marca, la reazione bellunese. Dario Bond, presidente dei fondi comuni confinanti, possibile che ci siano esemplari di Serie A e di Serie B? L'approfondimento di Luca Vecellio vi aspetta a pagina 2. Ma sempre in merito all'emergenza lupi, quando il lupo mangerà l'uva inizieremo a gestirlo. Da una parte la pressione dei paesi dove la presenza è quotidiana, dall'altra i tempi della ricerca. L'intervista al sindaco Gianluca Del Borgo, sindaco del comune di Chiesa del Pago, vi aspetta sempre a pagina 2. La notizia che ha aperto l'edizione di oggi del Gazzettino di Belluno: idroelettrico in stallo, le mini centraline vadano a gara, Padrin non ci sta, alla provincia non basta il parere dell'Agicom, servono approfondimenti, in ballo decine di derivazioni che sono fondamentali per i comuni bellunesi. Continuiamo con pagina 5, Bob, bocciato il documento del no. Il Consiglio provinciale ha respinto l'ordine del giorno della lista centrosinistra futura richiesta fuori focus, arrivata da diversi rinvii in attesa del parere dei sindaci, ieri in aula animi surriscaldati con accuse reciproche. Il presidente Padrin, presidente della provincia, è di fatto superato, non spetta a noi ma ai comuni di prima e seconda fascia esprimersi. Carcere sovraffollato e vecchio, tanti lavori da fare, presente il 20% in più dei detenuti della capienza prevista, è emerso ieri nel sopralluogo degli avvocati penalisti. Siamo a pagina 7, notizia dal capoluogo, evento kart vietato, mai più qui. Sergio Gerone aveva investito 1 miliardo di euro, ma il giorno prima dell'evento il no del comune, ieri la revoca dell'ordinanza dei divieti nell'area interessata, piazza Associazione della Bandiera. Sinceramente faccio decine di eventi così all'anno in diversi territori e non mi era mai successo. Feltre, Galleria Salotto Bono dei ragazzi. Durante l'estate la Romita Fratelli Angelini è diventata il punto di raccolta delle giovani generazioni cittadine, il tunnel frequentato anche da sportivi, in particolare da podisti, che usano l'ex rifugio per i loro allenamenti, come si può vedere da questo scatto. Sempre da Feltre, martedì e mercoledì il cimitero sarà chiuso per il diserbo. La contrarietà della minoranza, si è scelta la soluzione più banale e pericolosa. Feltre in cella dopo la lite, tentato omicidio, arrestato ieri notte il 29enne di Sedico che ha aggredito un egiziano in stazione a Feltre mandandolo in coma. Il 42enne ferito è stato sottoposto a una delicata operazione alla testa ed è ancora in pericolo di vita. Cruciali le prossime ore. Tutto sarebbe nato per futili motivi, dopo calci e pugni. Avrebbe colpito la vittima con una bottigliata. L'accusa è tentato omicidio al 29enne originario di Sedico, presunto aggressore del 42enne. Mercoledì pomeriggio alla stazione ferroviaria di Feltre avrebbe potuto ucciderlo ed è stato arrestato. Il ferito, un cittadino egiziano, non feltrino come scritto in precedenza, è in coma, ricoverato in prognosi riservata all'ospedale di Treviso. È in pericolo di vita. Intanto procedono le indagini dei carabinieri della compagnia di Feltre per fare luce sulla vicenda. 7 ville ad Alano, aggressione con un coltello, 2 portati in ospedale dal SUEM. Le ferite sono lievi, inchiesta soltanto se ci saranno querele. Feltre fugge all'Alte dei Carabinieri sulla Feltrina, folle corsa di 10 km. In carcere un 28enne di Feltre è arrestato nel Trevigiano dopo la scorribanda.
Va noi via il dibattito, ma non nel bellunese. Siamo a pagina 10 del Gazzettino di Belluno. Ho presentato ieri il cronoprogramma degli incontri e l'iter per l'opera. Protestano i comitati esclusi dalla conferenza. Il primo incontro il 5 settembre online, solo uno in territorio montano a Canal San Bovo, il 9, gli altri tutti in pianura. Svelate anche tutte le carte che sono consultabili online da ieri a Bassano, evento con il fronte del no. Si rende il Grappa, raccolta firme il Consiglio Comunale contro, il sindaco Scopel sulla questione mi sono già espresso personalmente, ma ora la posizione sarà ufficiale, notizia che interessa sempre questa ipotetica costruzione della diga del Vanoi. Feltre ancora 2 notizie, il Comune sistema le strade cittadine, ha approvato progetto da 500.000 euro, 2 weekend di sport, musica e cucina, al via la tradizionale sagra di Nemeggio, l'appuntamento è stato organizzato dalla Virtus. Passiamo a Ponte nelle Alpi, sagra a Polpetto, una questione di cuore. Intervista al presidente Mauro Topinelli sui fondamenti di una delle sagre più sentite della Val Belluna. Ieri l'apertura, il 70% dei volontari ha meno di 30 anni, rischiamo qualcosa ma contro lo spopolamento occorre che i giovani si divertano. Questa è la notizia, questa è l'intervista che vi aspetta a Mauro Topinelli, presidente appunto della sagra di Polpette. Notizia invece adesso che interessa il comune di Borgo Val Belluna e prettamente la frazione di Lentiai. Dopo Don Fulvio Silotto, parroco di Lentiai, prende il posto di Luca Martorell. Cortina d'Ampezzo, fatto di cronaca giudiziaria, dimesso e morto 2 medici indagati. Gianfranco Alberti, 79 anni, di Cortina, è morto a seguito di una dissecazione aortica dopo l'inserimento di stent. È il primo risultato dell'autopsia che si è svolta ieri a Belluno, presenti anche i consulenti dei cardiologi finiti sotto inchiesta. Dopo l'udienza di conferimento dell'incarico al dottor Cinelli, ieri si è proceduto all'esame, erano presenti anche i consulenti delle altre parti, il medico legale Marchesin per la famiglia della vittima, il dottor Ius per il primario, infine il medico legale Silvia Tambuscio per lo specialista che ha effettuato la procedura di inserimento degli stent. Una prima risposta c'è stata subito dopo l'esame. Alberti è morto per emotorace da dissecazione aorta toracica. Ora la procura vuole chiarire se nel corso del ricovero i cardiologi potevano o meno capire dell'esistenza di un problema all'aorta. Per questo ci vorrà tempo e l'analisi approfondita di tutti i prelievi effettuati ieri. Cortina, nuova ringhiera anticaduta sul ponte dell'ex ferrovia. Aurunzo di Cadore, lezioni di montagna dalla Guardia di Finanza. E ancora da Aurunzo, la tenda Glamour, un nuovo modello di ospitalità. Ed ecco appunto come si presenta la tenda Glamour, posizionata in questo caso in una delle zone del comune di Aurunzo di Cadore. Queste le principali notizie che troverete nell'edizione di oggi del Gazzettino di Belluno. Passiamo adesso invece all'edizione del Corriere delle Alpi e le notizie dedicate alla provincia di Belluno. La prima la troviamo a pagina 14 ed è preoccupante per quanto riguarda il mondo della scuola in provincia di Belluno. Scuole, più di 1.000 i posti ancora vacanti, mancano 730 professori e 330 amministrativi. I dati sono stati resi noti dall'ufficio scolastico provinciale al termine delle complicate operazioni di immissione in ruolo. L'articolo a firma di Paola Dallanese. Mentre le operazioni di aggiudicazione delle cattedre in ruolo per i docenti sono alle battute finali, l'ufficio scolastico provinciale fornisce i numeri relativi alla carenza di personale nelle scuole bellunesi. Se in questi giorni sono state 80 le assunzioni a tempo indeterminato di insegnanti reclutati tra graduatori ed esaurimento, graduatori di merito da concorso e prima fascia da graduatoria provinciale delle supplenze, sono ancora disponibili 740 posti tra i diversi ordini e gradi di scuola in provincia, fa sapere il direttore dell'ex provveditorato Massimiliano Salvador. Posti che dovranno essere assegnati a partire dal 2 settembre a personale supplente da reclutare dalle GPS di seconda fascia. Laddove non ci saranno persone disponibili, toccherà alle scuole chiamare i docenti fino ad arrivare ai registri delle messe a disposizione. Ma quali sono i numeri? Prima campanella mercoledì 11 settembre per 20.881 studenti. Sono quasi 21.000 gli studenti che quest'anno siederanno tra i banchi dei 33 istituti scolastici bellunesi. Alla scuola dell'infanzia gli iscritti sono 2.221, meno 69 rispetto all'anno scorso. A frequentare la primaria saranno 6.419 bambini, meno 123 rispetto al settembre scorso. Alle medie gli iscritti sono 4.551, meno 174, mentre sono 7.690, meno 61 i ragazzi che frequenteranno gli istituti superiori. In totale l'esercito degli studenti conterà 20.881 ragazzi, 427 in meno rispetto all'anno scolastico 2023-2024, numero che ci deve assolutamente far riflettere.
Le famiglie bellunesi e la spesa per la scuola, aumenti contenuti, con i figli è più dura. I libri pesano meno ma la cartoleria costa, la crescita dei prezzi è costante ma come tutto non pesa solo all'inizio dell'anno scolastico, i quaderni e le penne vanno ricomprati fino a giugno. Un approfondimento in questo caso per quanto riguarda il costo dell'istruzione in provincia di Belluno. UNESCO premia l'estate, altra notizia che troviamo in questo caso a pagina 16 del Corriere delle Alpi, boom di turisti nella stagione calda, stabili i numeri dell'inverno, se 14 anni fa gli arrivi per lo sci erano stati 348.422, nel 2022-2023 questi erano saliti di poco 374.000. Ospiti raddoppiati da giugno a ottobre, si è passati dai 493.540 visitatori del lontano 2009 agli attuali 827.893. Nel primo semestre dell'anno in corso si è allungata la permanenza dei vacanzieri, in media 3,6 giornate. Siamo a pagina 17, i laghi si sono svuotati, la laminazione schiaffo per chi lavora. Peterle, sindaco del comune di Alpago, abbiamo chiesto di ritardare l'operazione, la risposta è no. Bottaccina, assessore regionale, bisognerebbe rimodulare gli scarichi delle nostre dighe. Fondi di confine per il Bob, la provincia boccia l'UDG, il centrodestra contro la proposta di Futura che diceva no all'accordo Veneto, Manusci teme un baratto tra queste risorse e l'apertura alle spese correnti. L'articolo a firma di Paola Dallanese. La maggioranza di centrodestra di Palazzo Piloni boccia l'ordine del giorno presentato dal gruppo consigliare Futura Centrosinistra per dire no all'utilizzo dei fondi del fondo comuni confinanti per le spese di gestione della pista da bob. Dopo un'ora di discussione, durante i quali i consiglieri di maggioranza e lo stesso presidente si sono detti contrari al sostegno delle spese per gestire lo Sliding Center, alla fine Roberto Padrin con Massimo Bortoluzzi, Alberto Peterle, Marzio Sovilla, Donatella De Pellegrini e Silvia Caligaro hanno comunque deciso di bocciare l'ordine del giorno. Prima hanno detto vogliamo conoscere il piano economico per la pista che la regione si è impegnata a presentare. A votare a favore del documento soltanto i componenti di Futura con i sindaci Sidi Manusci, Nicola Viecili e il vice sindaco Simone Deola. Assenti i consiglieri dei civici Vanessa De Francesche e Matilde Viecili. Il caso mini idroelettrico nel caos, mancano le regole per le gare, notizia trovata anche nell'edizione del Gazzettino di Belluno. Siamo invece a pagina 19, i sapori della via Francigena, gli stand del gusto in piazza. Chef da Puglia, Toscana, Abruzzo, spazio anche alla scuola austriaca della via Romea Germanica, tra le specialità lo spiedo medievale, birre e vini, spazio ad un maxischermo per spettacoli virtuali. Continuiamo con pagina 20, anzi andiamo avanti con pagina 21, strade e piazze sicure per auto, bici e pedoni con nuove asfaltature, notizia che interessa il comune di Feltre, soldi trovati grazie ai fondi per i comuni di confine. Notizia di spalle, 20 km e tanta voglia di bici con la pedala Feltre, presentazione oggi alle 18. Notizia trovata anche nell'edizione del Gazzettino di Belluno, arrestato dopo il pestaggio, migliora l'uomo aggredito, il 29enne è stato portato in carcere, nelle prossime ore l'udienza di convalida stabile, ma sta un po' meglio il cittadino marocchino finito al CA Foncello. Guida senza patente l'auto di un'altra persona e litiga con i carabinieri. Il fatto è avvenuto a Montebelluna, interessa un feltrino. Santa Giustina, contributi europei, imprenditrice prosciolta in appello, e ancora domenica alle 9 i bike tour alla scoperta del feltrino con la FIAB. Tutte le informazioni potete trovarle nel sito della FIAB Belluno. Continuiamo con pagina 24, ritorno in Val Belluna per Don Fulvio Silotto, nuovo parroco a Lentiai. Il sacerdote di Gairine guidò la comunità di Carve di Mel alla fine di ottobre l'insediamento solenne nell'arcipretale. Sigillo di qualità dell'Umpri alla Sagra di Melere e Proloco Trichiana in corsa, e ancora Limana, comunità limanese a tavola con i nonni della casa di riposo. Siamo a pagina 25, Longarone, i cani da ricerca per le calamità si alleneranno a Provagna, accordo tra Comune e Soccorso Alpino per l'utilizzo del campo da calcio, l'area diventerà punto di riferimento per le unità cinofile di tutta la provincia. Sono una quindicina i soccorritori a quattro zampe in servizio attivo. E sempre da Longarone i volontari rimettono a posto l'antica cornice in chiesa ed ecco i volontari che si sono prestati per questo servizio. Ponte nelle Alpi, area sportiva di Soccer, finanziate le nuove luci. E ancora evento allo stadio Orzès, vecchie glorie e giovani per i 60 anni del ponte.
Siamo a Livinallongo del Col di Lana, consorzio per gestire i boschi, la giunta Nagler è perplessa, frenata sul progetto lanciato a fine mandato dall'amministrazione Grones, il sindaco starebbe in piedi solo per 2 o 3 anni, meglio essere prudenti. Notizia di spalle, foreste da condurre in modo sostenibile, esperti a confronto, notizia sempre che interessa il comune di Pieve di Livinallongo, tappa Livinallongo il 13 settembre dedicata al piano Ancora Natura Col di Lana. Siamo a Cortina, turismo di massa, parco e riserva di caccia parlano chiaro, destagionalizzare troppo è un errore. Il direttore da Pozzo, fino ad oggi abbiamo preservato gli aspetti faunistici, la natura ha bisogno di isole di tranquillità. Continuiamo con pagina 28, un nuovo bivacco sul Pelmo in ricordo di Aldo e Alberto. Il soccorso alpino è pronto a installare la struttura a quota 2800 metri e una festa il 7 settembre per inaugurare l'opera dedicata ai 2 soccorritori. Parliamo di Alberto Bonafede ed Aldo Giustina che vediamo in questi scatti. Guardia di Finanza, montagna sicura, corsi con i bimbi dei centri estivi, ma andiamo avanti con Domeggio, un fungaiolo scivola nel bosco, il cane abbaia e arrivano i soccorsi. Dalla rubrica Giorno e Notte, la kermesse musicale, i successi di Luca Barbarossa nella Val Morel Cara Abuzzati, penultimo appuntamento di Dolomiti Arena domani alle 17 a Malga Montegal, da Roma Spogliata alla Verità sull'amore, un viaggio canoro lungo 40 anni. E continuiamo con lo sport, calcio giovanile, il torneo esordienti, profumo di Serie A e talenti nella prestigiosa Alpago Cup. Calcio di eccellenza, il Borgo pensa al Careni, De Min con il Cavarzano un buon atteggiamento. Atletica Dolomiting, doppio record nel meeting allo Zugni Tauro, Lovely Giusti migliora il crono provinciale cadette con un ottimo 18,96 nei 150. Il compagno di squadra Paolo Bordin salta 5,70 nel lungo della categoria ragazzi. E terminiamo con le previsioni del tempo in Veneto per la giornata di domani, cielo sereno o poco nuvoloso con cumuli pomeridiani sulle zone montane. È davvero tutto per questa edizione di Edicola Belun. Vi ricordo che torneremo in replica questa sera via streaming e domani mattina all'una e domani all'una ora locale italiana. A voi tutti un buon proseguimento di giornata in compagnia come sempre di Radio ABM, la web radio dell'Associazione Bellunesi nel Mondo.